Ciao a you, qua Citro, bentornati sul mio canale, oggi siamo ritornati con un altro episodio su Black Ops 3 Deathmatch a squadre, ho preso l'arma Kuda e poi questa mappa non l'ho mai giocata fino ad ora, non ricordo il titolo Iniziano a buttare le bombe ai miei amici, oh porca miseria, chi l'ha ucciso quello? Mamma mia, cioè l'ha ucciso Oh porca miseria, mi ha coltellato sto bastardo, iniziamo male perché veramente ultimamente a Kod non riesco più a giocare Mi ammazzano sempre e non faccio mai un punteggio abbastanza decente, questi bastardi iniziano ad uccidermi da dietro Mannaggia va, non è possibile, non riesco più a fare una partita buona su Kod Oh, ammazzalo, ma dov'è? Guarda quel bastardo, eh va buona Oh, ma vaffangulo, cioè non è possibile, già stiamo perdendo, cioè la mia squadra già è in difficoltà Quindi, ma perché l'arma va a cacchi suoi? Che è successo? Mamma mia, che macello Chi è? Eh, vabbè, pure lo avvimo Cioè già stiamo messi male Ammazzalo Vai, grande prima uccisione per me, grandissimo Qui, qui, ma va Cioè, a quello gli sono arrivati gli approvvigionamenti Non era mia intenzione prendergli gli approvvigionamenti, eh Volevo solo ammazzarlo, solo che non ci sono riuscito Ammazzalo Ammazzalo Wow, guarda questo bastardo dalle spalle Attenzione, torna a combattere, che è qua? Oh Ah, sono uscito dall'area di gioco, mamma mia Era una novità per me sta cosa, perché non mi è mai capitata fino ad ora Ammazzalo Grande Sto giocando meglio, dai Non mi posso lamentare E la squadra mia, oh, adiu Sta riprendendo molti punti Ma sti bastardo Questo con la pistolina, che aveva? Ma che è, maronna mia Ammazzalo, mamma mia Cioè, sto bastardo col coltello sempre Eccolo, eccolo Ti prego, ammazzalo Cioè, mamma mia Arrivano sempre rinforzi per loro E da me mai Esci di qua Dai, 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 dai Maronna mia Due Uno non bastava Ma che è la guerra mondiale Che è là in mezzo? Ammazzalo Ammazzalo Assist Mamma mia Gusto Astis Astis Astis, un derro però Questo è il mio Questo è il mio Prego Assist Mamma mia Non me li possono rubare Maronna Sand E termina così questa partita 99 a 60 E noi ci vediamo tra pochissimo con la prossima partita Eccomi ritornato con un'altra partita Sempre Deathmatch a squadre Sempre l'arma Kuda Oh, ma questa somiglia Cioè, diciamo che somiglia ad una mappa di Black Ops 2 Se ricordo bene Butta una bomba lì Uh, gliel'ho data in testa Mamma mia Eccolo il bastardo Maffanculo Bastardo Dobbiamo vincere anche quest'altra partita Se no, non vale Butta qui Un'accecante Bastardo a terra Ammazzato Di bello Colpo alla testa Pensavo che era un nemico Mi stavo quasi per buttare giù Ve lo giuro Cioè, pensavo che la mappa continuava Bastardi Uno davanti Uno dietro Mamma mia Minchia, ridi? Vai Vai Oh, doveva caricare proprio most'arma di merda Vai, assist Maronna sandissima mia Viene detrás Vada su Sto camper Sto camper di merda Maronna mi Mannaggia Non si può giocare così con sti camper Stiamo perdendo proprio di brutto 38 a 17 Oh, mamma mia Ci stanno radendo proprio Il culetto Assist Fatevi vedere subito Che vi ammazzo Sembra se ce la faccio Mio Volevi fare il camper Volevi proprio Sti bastardi si chiudono in casa col cecchino Cioè, con lo sniper Qua, qua c'è un bordello di gente A camper di merda disteso a terra Mamma mia Sti camper Uh, non mi ha visto Non mi ha visto Uh, butta la bomba lì Fai presto Mamma mia Non mi ha visto il bastardo Guardala che bordello di gente Mi stavo aspettando Mi stavo aspettando proprio Vai di qua Vediamo Eh, qua non posso andare Aspere Cammina, cammina Cammina Uh Cosa cazzo ho combinato Mamma mia Proprio parkour estremo Muori Vaffanculo Ah, l'ho preso proprio da dietro Grande Cioè, con questa strategia che ho fatto Mamma mia Faccio paura Pensavo fosse un nemico Oh Bastardone Vai di qua Oh Madonna santa Il bastardo ha fatto la stessa cosa Che volevo fare io Cioè, va di uno Veramente Non è po' Ma che te ne lo va a pisca L'arange Arancini Cini Vai qui Ma anche a volo Mi ammazzano E vada nanzo Oh, guarda chi si leva Vai, vai Vai che qui è la zona nemica Vai Che facciamo piazza pulita Vai E col cazzo Stanno sulla mia Mamma mia Abbiamo perso questa partita Punteggio di merda Come sempre Io direi che il video Può finire qui Come sempre Vi ricordo di lasciare un like Un commento Di iscrivervi al canale Di seguirmi sulla pagina di Facebook Troverete tutti i link In descrizione Da Citro è tutto Noi ci vediamo al prossimo video Ciao Adio Noi ci vediamo al prossimo video Noi ci vediamo al prossimo video